le storie del mondo che narrano il mare ci portano lontano ci fanno sognare che il sogno sia vero oppure realtà nessuno può dirlo e mai si saprà io narro le storie le storie del mondo un arcobaleno così tutto tondo tu scegli un colore stai bene attento vedrai i pirati virare controvento non vi stupite è la fantasia risolve le cose e le trasforma in magia con le vele cosa mai succederà i palloni già puntati e rivolta a risparare vuole farci margire nel profondo del mar c'è una nave che ci segue ma che forza ma dovrà controvento con le vele cosa mai succederà i palloni già puntati e rivolta a risparare vuole farci margire nel profondo del mar nel mar nel mar ma lo so chi siamo noi siamo noi siamo noi siamo pirati punta ai cannoni agli sparare sul galeon all'arremaggio noi siamo già siamo pirati per terra e per mare forza e coraggio non ci mancherà per il galeone faremo fondare dai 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 ci riusciremo e trai ce la faremo siamo nei pirati per terra e sul mare nel galeone faremo fondare sì Veniteci a trovare sulla Perla Nera E non dimenticate il Room Un'avventura Da non perdere